Buonasera a tutti, il nuovo de oggi, 25 di maggio 2025, BC TV. Bene, oggi è quello completamente spalassato, bella vie, diamo il diretto qualche fotografia, ecco qua, poi si presenta tra Baccarchi e Bianchetto che si presentano in fondo, ma roba alta, però non vi deve preoccupare e paure a die coccolata. Bene, dimos un pacco che non sanno Val de oggi e cominciamo a scrivere una bella nuova, cominciamo, è nascito Daniele Pintori Sata. Benedetto Daniele Pintori Sata, a suo munno in terra sarda e lupo vizzichesu. Buona sorte e buona fortuna Daniele, augurioso meta a sua mamma Alessandra Satta, la farmacista, e a suo babbo Giuseppe Pintori, quindi sia sempre manninoso e distoso. Ale Daniele, non nisca accanto siamo, volsi sotto, non gioco sul conto, ma basta di controllare il bizzettivo poi scrivere canto sono nascito in bici, in Sanassone, bicicletta. Bene, siamo aspettando il motore, che oggi è verso il motore ad uno, intanto ieri sono arrivato a San Macchina, ecco, questa sono in romanzese, su macchina d'epoca, su Memorial Biondetti, de Budesò, intanto è uno dei poi questa sono in Piazza Nova, in Piazza Sproni, tanto a Baitanne, e poi uno dei sosereti dei Biondetti ha regalato un prato a Susinni quei vizi Peppe Ciccolini, che è una bella cerimonia, tutto contento, insomma, e poi è stata organizzato tutto l'associazione Achimulu. E l'associazione Achimulu organizza pure oggi su Moto Raduno Motorex. E Achimulu sono giro in Moto Rex, Achimulu sono giro in moto e poi sa BT Rex ha fatto una visita guidata, hanno fatto una visita guidata in romanzesu, rolte San Macchinas, dei Biondetti, e ne sono restato scontento e mannino. Noi cioè, come in questa situazione noi siamo fatta presente, vabbè, intanto ieri non siamo fatti presente pure che su tenore, ecco, un attimino che diciamo, ecco, su tenore Vizzichesu e su Porzo del suo museo hanno cantato e hanno onorato la presenza dei suoi ospiti, insomma, dei suoi stranzos, e ne sono stato scontento di aver ascoltato proprio in persona su cantatenore, che poi l'hanno ascoltato pure su Totem, su produzione virtuale, registrazione, però il scenario insomma è risparmiato veramente spantoso in tutto questo corso del suo museo. Bene, e Ponanne che è come arriva Motoso, poi Motorex, si paga 40 euro per iscrizione, come hanno già aperto in piazza Sproni, no, la postazione di Achimus, poi a settare l'iscrizione e poi vedete per 40 euro un caffè di benvenuto, pranzo a BT Rex, gadget, ingresso con visita guidata al parco BT Rex.
praticamente già da come sono cominciate con le iscrizioni, poi verso la zona che unica mese, a partenza del giro turistico, circa 50 km. Per info, chi ha gallo di disinformare, hanno tainie oppure telefonate a Giorgio 331 36 50 Kimbe 622, a Giancarlo 329 90 Kimbe 30 battero 800 e unici. Bene, poi Bosamento, questo 31, beste sempre visita ecografica senologica e su poliambulatorio. Andiamo a San Noval del Soggiornale, negozio Lucky Sport chiude, finisce una storia lunga, 50 anni. Cioè, tutto conosciamo questo negozio, Lucky Sport non manco può essere andata a comprare, ma questi su corso di Nugolo, cioè su Corso Garibaldi, scusate, perché perde un pezzo importante del commercio in città ed è appunto su Lucky Sport. Un'altra attività storica di Nuoro sta per abbassare le saracinesche per sempre. A fine mese Lucky Sport, il negozio di scarpe e abbigliamento sportivo che per 49 anni è stato punto di riferimento di tanti giovani e delle loro famiglie, chiude i battenti per sempre. Così un pezzetto di via si spegne. In Corso Garibaldi continua a svuotarsi e perdere pezzi importanti della storia economica della città. Certo, non si può colare in Corso Garibaldi come si hanno a comprare cosa. È impossibile, non pone essa macchina, boh, vai Kirka. A fare che stancare le attività. E vabbè. Saccargia riprende la battaglia, annullate gli atti delle pale erghe. Questo è il comitato dei Tesinarca Gallura, di Saprato Bello 24, i comitati pronti a rivolgersi ai magistrati per chiedere legalità. Intanto Tirreni Allinchi, strada bloccata, rimettetela a posto. La vicenda, la richiesta del sindaco dopo l'ordinanza che di fatto ferma i cantieri. L'ordinanza di Gigi Concu, sindaco di Selargio, è operativa. I tir non possono solcare le strade di campagna dove i mezzi pesanti hanno minato la tenuta di un manto stradale già provato dal tempo e dalle intemperie. I lavori per il Tirreni Allinchi nei cantieri sono bloccati. Il passaggio ai mezzi pesanti sulla Selargio-Ussana, la strada in questione, è interdetto. Ora si attende un nuovo progetto per avere l'autorizzazione ad eseguire le opere di consolidamento dell'arteria in modo che possa essere attraversata in sicurezza, perché alla fine tutto ruota attorno a questo. Una strada di campagna attraversata 2-3 volte al giorno da 50 tir che la considera ed è da considerare pericolosa. Bene. Nessuno pacco di anni abilitare. Il ministro narrata, Picchetto Frattini, il carbone inquina, ma l'isola deve usarlo ancora. Picchetto, c'è la guerra, centrali utili in caso di emergenza nazionale. E infatti, come non che la zonana tranquillamente, CGIL, mentalità coloniale, M5 Stelle, lo stop arriverà secondo i programmi. M5 Stelle poi non mi conta un tubo, ma comunque. La Sardegna salva tutti in caso di crisi energetica nazionale. C'è la guerra in Ucraina e chi di noi è sicuro che non possa accadere un qualche incidente in una delle pipeline del trasporto di gas in Italia? Per questo bisogna essere cauti sullo smantellamento delle centrali a carbone di Brindisi e Civitavecchia, già spente, e devono restare accese quelle di Fiumesanto e Portoverme in Sardegna, anche se inquinano. È l'unica soluzione per garantire la quantità di energia. La posizione del governo nazionale è stata espressa dal ministro all'ambiente e della sicurezza energetica Picchetto Frattini.
a Trento durante il Festival dell'Economia. Ovviamente chi è chiamato a si sacrificare e sa stringere su caso sono sempre so sardo, ma sei contento. Certo, da certo scomitato, che tanto non era una chiesa CO2, che bene, e quindi si la lasciano all'uttesa, poi se la essere uno manna dal cielo. Todde parla di nucleare green, aleggia il fantasma del deposito unico sarda. Voglia che siamo arrivando ai QE. Prima era il giorno del nucleare green, cioè pulito, poi dopo non era mai il nucleare green, non lasciati scoria, ma pure le scorie che bisogna non sono gai malas, tanto vale che in Canada Patema in Sardegna. Il Ministro dell'Ambiente invoca cautela nello spegnimento degli impianti a carbone. Sì, lo dichiara proprio Gibbetto Picchetto Frattin, che l'altro giorno a Genova sul palco del Festival delle Regioni era seduto vicino alla presidente Alessandra Todde. Musca e Malanda, evidentemente di tutt'altro avviso. Siamo per il nucleare pulito, quello di ultima generazione e che non produce scorie. Qualcuno ha cercato di capire meglio, perché se è vero che tra il governo e la regione su temi come le rinnovabili il filo conduttore non è lo stesso, tra il carbone e il nucleare pulito c'è un abisso di studi, ricerche e, perché no, storia. Proprio ieri dagli Stati Uniti è rimbalzata la notizia secondo cui Donald Trump avrebbe puntato molto sul nucleare green. La tecnologia ha fatto molta strada in termini di sicurezza ed è fottitura, ha detto il capo della Casa Bianca. Se non era Trump, vi potremmo credere schergai. Commenta tutta la scuola scannato e il vera vi nascosta. Abbiamo bisogno di elettricità, ha aggiunto facendo eco al segretario della difesa Pete Hegseth, che accanto a lui ha messo in evidenza come l'energia nucleare può alimentare l'intelligenza artificiale. Qui la partita è di portata inferiore. Basterebbe che ai 14 comuni interessati dalla possibile creazione di un deposito unico, Manda, Sturri, eccetera, eccetera, per 8 siti di stoccaggio comprensibili, venisse evitato di ricevere scorie dal nucleare in uso tutt'altro che pulito, cioè già pastiglia che la dobbiamo ringollire a bella bello. Cioè, messaggio di tutta questa storia di questo pruere caleste. Con l'ite poi sei scoria e poi sponiamo spuro la centrale e mantenete spuro la centrale da carbone viene già qui. Nos hanno comodo a noi. Questo è tradotto è naturalmente complicità assoluta di Todde e Company. Le rinnovabili, una bolla, ecco qua, arriva è una bolla speculativa, quindi una bolla speculativa delle rinnovabili, quindi sul nucleare è la panacea di tutti i mali, arricchisce pochi e devasta l'ambiente, energia più cara per cittadini e imprese. Maria Giovanna Bosco e lo studio sul caso Sardegna pubblicato da Il Mulino. Il settore privato ha infiltrato quello pubblico, ottenendo miliardi per un settore che economicamente non si regge, ma sono tante cose che economicamente non si reggono, manco la centrale da carbone si reggono, manco lo strenoso si reggono, manco la nave si reggono, manco il giornale si reggono a Sasola che ne aiuto pubblico, e te arreiono questo. Vino a solo ospedale non si reggono a Sasola che ne aiuto pubblico, però non sono preparando la pastiglia. Oh, eccola qua, questa si studiosa, benennita e ben azzappata. Allora, economia del disagio, un sardo su 3 è in grande difficoltà. Ecco invece su chi sono, sempre con noi, lavoro e sanità, le emergenze. Più astensionismo rispetto al resto d'Italia. Illustrato a Cagliari, lo studio Ipsos, Pagnoncelli, cittadini sfiduciati, c'è una colonia e te fiducia potremmo usare. Non se lo pone questo problema Pagnoncello, no?
Allora, il rapporto percezione della propria situazione economica. Benestanti 8, e poi allora uno este lu blu este Sardegna, lu rosa est Italia, benestanti 8 in Sardegna, Decca in Italia. Tranquillo rispetto al reddito, 20 Kimbe in Ocche e 29 in Italia. In difficoltà 29 nocche, 32 in Italia, in forte difficoltà 33 nocche, 20 batterie in Italia, non risponde Kimbe Kimbe. Priorità a livello locale, lavoro ed economia 51% rispetto al 37%, mobilità 25 rispetto a 32, ambiente 23 rispetto a 31, efficienza delle istituzioni 23 rispetto a 20 Kimbe, sicurezza 14 rispetto a 23, welfare 29 rispetto a 20, sanità 30 rispetto a Decche 8, immigrazione 4,9 rispetto a 11, inflazione e carovita 10 e 10 più o meno, priorità a livello locale. Ma vabbè, Pagnoncelli. L'isola che non può fermarsi, con Fartigianato 100.000 spostamenti quotidiani in più. La mobilità, cioè praticamente batta in Sardegna una mobilità superiore a Terue, ma questo è chiaro che in Ocche. Il territorio del Manne, la popolazione è il meta. Sanità, pressing dell'opposizione. In occasione storranne a sa patata bollente, le todde, la sanità non va nominato lo scommissario Meloni, Fratelli d'Italia, troppi problemi irrisolti. Urpi 2020, manca una strategia. Il lavoro della giunta giudicato inconcludente. Critiche dalla minoranza. Vabbè. Andiamo da innanzi, natura e identità, il tesoro dell'isola. Questa è una cosa da assolutamente compartire. Zazzara, extraalberghiero, narrata ricettività carente nelle zone interne, mura, fede alberghi, voli e incentivi ai tour operator del Nord Europa, cioè il Nord Europa basta incentivo in Sardegna, no. Allora, il tesoro della Sardegna, il patrimonio di natura e paesaggio, identità e cultura, gusto e tradizioni, che si sta dimostrando la carta vincente delle zone interne e non solo, un potenziale ancora sottovalutato e che tuttavia conta già buone ricadute sul territorio, muovendo interessanti flussi turistici anche in bassa stagione. È l'isola destinazione dei viaggiatori per lo più stranieri, precisamente del nord Europa, che scelgono una vacanza alla scoperta del territorio, il segmento crescente del turismo sportivo, di quello culturale, del gusto e anche del gusto. Un turismo di nicchia, si dirà, ma è quello che muove i viaggiatori più motivati e con un forte potenziale di spesa. Ne siamo contenti. Ma l'affitto breve fa esplodere l'emergenza abitativa, cioè l'affitto breve, scusa, che affitta al domo può due staldire e quindi vi guadagnano a metta e non sono incentivato ad affittare la domo a una famiglia che ne ha bisogno. Dal congresso SICET, allarme sul caro canoni e scarsità di alloggi, affitti sempre più alti, povertà in crescita, pochi alloggi disponibili e una politica pubblica praticamente assente. E il grido d'allarme che arriva dal congresso regionale del SICET, sindacato inquilini casa e territorio, aderente alla CILS, che si è riunito il 23 maggio a Tramazza per eleggere il nuovo direttivo. Alla SIS, eccetera, eccetera, va bene, comunque abbiamo scompreso caleste sul problema. Lo Schibini non si interessa un pacco. Dazi, rabbia di Trump contro Bruxelles,
trattativa troppo lenta. Trump staranno a forziare Zaocche, il governo Meloni, evitare fratture, ma Salvini critica l'Unione Europea. Vabbè, Salvini corre tutto lo scado che colana, quindi ha visto batta di sfiducia sulla Europa e corre su cardo, non è la fotito del resto non è la fotito un tubo, insomma, cioè che è sconto d'Europa. E este poi cacco su cardo corre. Donald Trump non ha mai nascosto la sua frustrazione e la sua rabbia nei confronti dell'Unione Europea. Da anni, in pubblico e in privato, il presidente critica duramente Bruxelles, accusata di essere stata creata per approfittarsi degli Stati Uniti. Proprio questa sua frustrazione è all'origine della minaccia di dazi al 50% dal 1° giugno, vedendo avvicinarsi a grandi passi il termine del 9 luglio, quando scadrà la pausa di 90 giorni concessa per le trattative sui dazi. Vabbè, tutto spantamisero. Howard perde 2,4 miliardi all'anno, mentre il governo USA taglia i finanziamenti all'Università di Harvard, il danno alla ricerca dell'università diventa sempre più evidente. La rivista scientifica Nature ha raccolto dati e documenti calcolando che i ricercatori dell'università hanno perso quasi 1000 borse di studio per un valore di oltre 2,4 miliardi di dollari. Una mail inviata ad Harvard dal National Science Foundation statunitense elenca 193 sovvenzioni soppresse per un valore di quasi 150 milioni di dollari, mentre il Dipartimento della Difesa statunitense ne registra 56 per un valore di 105 milioni di dollari, cioè l'università praticamente americana ha tanto scontrato che come viene a mancare proprio che avesse stata questa penalizzazione da parte di Trump. Condotte a fine vita, no, che ho mostrato, spero se la politica non sarebbe evidentemente per sbagliati non ve li impaginare, questo condotte a fine vita, cantieri in tutta l'isola per garantire l'acqua, cioè Enas conta su 55 milioni per rifare 100 chilometri di tubature, cioè Enas è gente che gestisce la distribuzione e pare abbiano naturalmente una compartecipazione, lavori in emergenza da Casteldoria sino a Porto Torres. Torniamo alla sua politica internazionale, cioè raid israeliano su Gaza, uccisi 9 dei 10 figli di una pediatra, cioè nell'altro scampato dove Tedros Osate Runebia, che tra l'altro è ricoverato in brutte condizioni. Il tragico bilancio degli ultimi raid israeliani sulla striscia di Gaza. In un attacco aereo a Khan Yunis è stata colpita la casa di una dottoressa dell'ospedale locale, uccidendo 9 dei suoi 10 figli. Soltanto uno dei figli di Ara al-Nair, questo il suo nome, e il marito sono rimasti feriti, ma sono sopravvissuti. A riportare la notizia è la BBC, l'emittente britannica, facendo riferimento ad un video condiviso dal direttore del Ministero della Salute gestito da Hamas e verificato dalla stessa compagnia. Strage, atti la guerra e atti di strage fra Mosca e Kiev, scambio di 307 militari per parte, però ma si continua a combattere, cioè battapito a terror missile e a terror drone lanciato a Rupa di Kiev. Andiamo da innanzi, date la via di Trump, va bene, questo l'abbiamo già visto, via, famiglia decimata dai raid su Gaza, e questo pure l'abbiamo già visto, il giornale, questa est unione, l'abbiamo letto già issa nuova. L'esercito israeliano usa i palestinesi come scudi umani per bonificare le case.
cioè prima lo usata Hamas come lo sta usando Israele, cioè veramente l'azienda è merce che vale metta pacu, le suole bianchi in Barbagia e Ogliasta. Intanto scomune hanno esposto le suolo bianco in sostegno a solidarietà a sospicineros mortos in Palestina, mortos, intolato, nuovo scambio di prigionieri non ferma i missili russi su Kiev. Stati Uniti, gli USA revocano le sanzioni a Kiev, a Siria, dopo 46 anni, dopo che è stato cazzato Assad e che come veste il Golan, poi mi pare che era Gai, governano la Siria, vabbè. Che in questo terminiamo il ritenover de oggi, chi si sigla tancatura e andiamo a vedere se va arrivato motoso o si sono arrivate a stolti al motoso che si sono assentate a su moto raduno di oggi. Bene, mentre vedrete, buona tutto dai BCTV, adios e mentre da fare.